E' da molto tempo che sogno una vacanza al mare. E' da molto tempo che sogno una vacanza al mare. Il mio sogno diventerà finalmente realtà. Il mio sogno diventerà finalmente realtà. Ho comprato un biglietto aereo martedì scorso. Ho comprato un biglietto aereo martedì scorso. L'ultima volta che sono stato in Grecia è stato 15 anni fa. L'ultima volta che sono stato in Grecia è stato 15 anni fa. All'epoca viaggiavo in treno attraverso l'Europa. All'epoca viaggiavo in treno attraverso l'Europa. In Grecia ho preso una barca per Santorini. In Grecia ho preso una barca per Santorini. Da allora amo le isole greche. Da allora amo le isole greche. Il tempo sarà di nuovo fantastico. Mi rilasserò al sole. Mi rilasserò al sole. Mi rilasserò al sole. Mi rilasserò al sole. Ma ovviamente non voglio scottarmi al sole. Ecco perché ho già comprato due bottiglie di crema solare. Ecco perché ho già comprato due bottiglie di crema solare. e ho già comprato un nuovo costume da bagno appositamente per me. Ho comprato un nuovo costume da bagno appositamente per me. Le spiagge in Grecia sono bellissime. Le spiagge in Grecia sono bellissime. La sera potrete mangiare in un ristorante in riva al mare. La sera potrete mangiare in un ristorante in riva al mare. Ci si siede comodamente in belle poltrone bianche. Ci si siede comodamente in belle poltrone bianche. La cucina greca è molto varia e deliziosa. La cucina greca è molto varia e deliziosa. L'unica cosa che potrebbe essere difficile con questi piatti deliziosi è perdere peso. Mi sdraierò pigramente sulla spiaggia e lascerò che il sole brilli sul mio stomaco. Mi sdraierò pigramente sulla spiaggia e lascerò che il sole brilli sul mio stomaco. Non fisserò uno schermo per due settimane. Non fisserò uno schermo per due settimane. Non potete immaginare quanto non veda l'ora di farlo. Non potete immaginare quanto non veda l'ora di farlo. Hai già pianificato le tue vacanze estive. Hai già pianificato le tue vacanze estive. Sei mai stato in Grecia? Sei mai stato in Grecia? Le piacciono anche le vacanze al mare? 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 Le piacciono anche le vacanze al mare?